Grazie. Questo è un altro brano di Richard Galliano, Umberto e Musetti. Galliano, quando conobbe e collaborò con Astor Piazzolla, per un caso fortuito della vita, gli chiese consigli, dice: ma come posso fare a diventare qualcuno diverso dai soliti registi? E lui gli disse: tu sei francese o italiano d'origine, ovviamente Galliano disse: prendi la musica della tua terra e falla tua. E allora lui prese questi valzer del Musette e ne creò altri, come questo qua che si chiama Furir, e creò questo genere nuovo che sono delle commistioni fra jazz, ritmi latini e sonorità francesi, anche melodie italiane. E quindi mi piace sempre inserirlo, perché lui è, diciamo, ha sempre questa marcia in più rispetto agli altri repertori, è qualcosa sempre di innovativo. Invece il secondo brano che faccio ascoltare è il secondo gradino, diciamo, del fisarmonicista quando inizia a studiare. E ovviamente anche questo sarà variato ed è la famosissima Comparsita, di una elaborazione di un fisarmonicista morto all'età di 24 anni, per rimanere in tema con le poesie del maestro Massimo Pasqualone. 24 anni, e scriveva delle cose incredibili diciamo, per l'età anagrafica che aveva. Questo arrangiamento della Comparsita ne è una prova lampante, non c'è bisogno che si commenti, la Comparsita la conoscete tutti quanti, e lui la rende questo. Grazie maestro. L'amore che vai trovando. L'amore che vai trovando non è questa stella cadente che s'appiccia e s'arremore e ne fosse un tremore. L'amore che vai cercando non è questa rosa profumata che domani sfiorite e voi mangannate. L'amore che vai trovando sei tu, speranze di una sera da vostra. Penso che non ci sia bisogno di traduzione. L'amore, come sanno tutti i presenti in sala, non dà solo come dire, emozioni positive, a volte ci sono anche emozioni un po' particolari. Questo è un testo di un po' di anni fa, si intitola Pure queste è amore. Quando te vede, mi passa la voglia di mangiare, quanta si bella. Quando te pensa, mi passa la voglia di mangiare, quanta si bella. Quando mi addormo, mi passa la voglia di dormire, quando mi te fama. Chiudo questo primo rapido ciclo con un testo un po', come dire, forte, che si intitola St'amore. Sempre un po' una riflessione sull'amore. St'amore. St'amore e l'aria della marina, parla dolce e fine, ma ne combina le casine. St'amore è lo sole d'agosto, che vuote da rescalle, ma te fa pure arrosto. St'amore è una bottiglia di vino, ma a sera ti piace, ma domani mattina. St'amore è una goccia d'aria, è buona per la pressione, ma per lo fiato non guaia. St'amore è lo tragne della monnezza, dopo un occone puzza e pare una schifezza. St'amore è niente manone, se può dare una carezza, ma se t'accoppa uno schiaffatone. St'amore è una bella serenata, alla gente gli piace, ma è solo una sonata. St'amore è come la vite, quando ti comincia a piacere, da moca finite. St'amore è una stella cadente, dopo che cascate non serve più a niente. St'amore è solo una volia, dopo un occone passa, armando la fatia. Grazie. Adesso invito il maestro Vincenzo De Ritis che intermezzerà un po' per far passare l'effetto di questi versi. Io lo ringrazio perché collaboriamo ormai da tanti anni, ci divertiamo sicuramente da tanti anni e interpreterà con due brani che presenterà lui stesso questo primo tema, il tema dell'amore. Grazie. si sono incontrati casualmente una sera, ultra ottantenni, e per una serie intera hanno discusso e vedono da fuori questa breve meditazione. Le due nonne, le voi raccontare una storia che mi è venuta alla memoria, non avevo quasi scordato il tempo che è passato, ma ricostruire un candone mi sa crescita, glielo viene buono. Che la nonna di 80 anni aveva venuto alla Romagna e là aveva incontrato un'altra nonna dannata. E una raccontava all'altra di nipote, figlie, zappate, giovinezze e mandischine per maduro e sale fine. E sì, o cicì, e sì, o cicì, fino a mezzanotte e davanti a cucì. Ah no, ma che t'ha detto? Sottomannato giorno appresso. Per piacere, state zitte, ci ha benedetto a testa, non sono intesa una parola, non capisci lo romagnolo. E chiudo con quest'ultimo testo, chiaramente dedicato alla mamma. State zitte, mamma. A mamma. Stamattina mi ci dite una cosa e io ti sono risposto, state zitte, ma tu non capisci mai niente. Perché sa quanta volta sono dite, però lui mi ha proprio dispiaciuto. Ti sono vista sperare, a lavare in terra, a lavare le mutande zizza, a cucinare, e questo tutta unita, non ti fermi mai. Come l'orologio che teneva dentro la cucina, che si ferma solo quando finisce le batterie. E dopo, mi sono vista che pensavano, non ti faceva disperare, sconsolare, che cacchio vuote, ti faceva passare pure la voglia di gamba. E allora, e niente, sono strellate, ah ma, te vuoi un bene pazzo. Grazie.